Il Signore viene a te e ti dice così Io ti ho scelto per un compito ben speciale per me Ti ho dato tutto, ti ho messo in un posto di grande onore Non ti manca nulla, vivi anche in una chiesa dove tu sembra che ogni giorno servi me Però io ho questo contro di te, che tu non lo fai come se dovessi incontrare me Tu non lo fai come se tu dovessi avere un rapporto con me Tu lo fai perché sei obbligato, tu lo fai perché ti pensi che stando in chiesa lo devi fare per obbligo Però io vengo a te e ti dico, ricordati che io ti ho scelto Ricordati che io ho dato una parola per te Tanto tempo fa che tu mi avresti servito Ma fino in questo momento io non ho visto il tuo servizio Anzi, tu inizi con dei buoni propositi e poi ti fermi E poi mandi tutto all'aria Anche se continui a riscaldare la sedia dove stai seduto o seduta Ma tu mandi tutto all'aria perché non mi servi con zelo Non mi servi con voglia Non mi servi con quel desiderio di vedere la mia faccia Di sentire il tocco della mia mano Non mi servi con quel desiderio di sentire che lo spirito mio ti inondi e ti riempia Allora figlio mio, io ho ancora pazienza verso di te Se ti sto parlando in questo momento Perché io voglio che tu ritorni a me Che tu ti ravvedi Che tu ti inganali nella chiamata che hai ricevuto Perché ognuno di voi che sta arrivando questo messaggio Che ha ricevuto una chiamata speciale da me Questo messaggio è per chiunque ha ricevuto una chiamata E non la sta mettendo in pratica Io dico questo Che la mia pazienza sta arrivando al limite Se tu non ti metti in moto, non ti dai da fare Io ti sostituirò Io manderò qualcuno al tuo posto Che farà quello che tu stai facendo Ma lo farà, colui che verrà, lo farà con voglia, con desiderio Perché la prima cosa che ha chiesto è quella di avere un incontro speciale con me Ha chiesto di restare accanto a me e che io posso essere la sua guida Allora stai attento o stai attenta Perché manca poco e Dio ti sostituirò se tu non ti metterai all'opera Questo ti dice il Signore E Dio ti parlo, ti dice il Signore, perché ti amo E non voglio che tu resti dietro un angolo a guardare Che colui che verrà farà quello che io avevo detto a te di fare Vada bene a questa parola, ti dice il Signore Perché mancherà poco Se tu non ti metterai all'opera Io lo farò e adembirò ciò che ho dichiarato e decretato in questo giorno Ricordatelo e scrivitelo nella mente Che io ti sostituirò Se tu non ti metterai all'opera Questo ti dice il Signore Che io ti metterai all'opera